Femminicidio a Furcisicolo, piccolo paese nel Messinese, dove una giovane aspirante medico di Favara, in provincia di Agrigento, Loredana 40, 27 anni, è stata strangolata dal fidanzato, anche lui studente in medicina dell'Università di Messina. L'assassino si chiama Antonio De Pace, calabrese di Vibo Valentia. Lui avrebbe soffocato la donna al termine di una lite e poi avrebbe avvertito il 112. Il brutale femminicidio sembrerebbe avere un movente passionale. Il fidanzato, in preda a un raptus dopo aver ucciso la sua donna, in un secondo momento avrebbe tentato di suicidarsi tagliandosi le vene, non riuscendoci. Il tutto all'interno dell'appartamento che condividevano in via delle Mimose. Allora ha chiamato i carabinieri e con poche ma agghiaccianti parole avrebbe confessato il delitto. Venite, ho ucciso la mia fidanzata. Quando i militari sono intervenuti lo hanno trovato in uno stato confusionale. Sul posto investigatori e medico legale. L'arrivo dei militari gli ha salvato la vita. L'omicida è stato trasportato nel più vicino nosocomio, dove adesso è stato di fermo e piantonato dai militari dell'Arma. L'inchiesta è coordinata dalla Procura di Messina, guidata dal procuratore Maurizio De Lucia. Ad occuparsi del caso i carabinieri della compagnia di Taormina.